Ascolta! Lasciami, mi fai male, scusa. Basta! Ecco, avrei bisogno di... Salve! Che cosa guarda? Le piace il mio cappello? Sappia che questa è l'ultima moda di Parigi. Oh, ma hai visto come mi guardava? Sì. Di che si tratta? Mi serve una mano, devi farmi un favore, sì. Mi devi fare un vestito per la cantante della band. Scusami, Flor, ma c'è una cosa che non capisco. Sei tu quella che ha sempre fatto i vestiti per la band. Quindi adesso mi sapresti dire perché mai dovrei essere io a farli? Io facevo i vestiti per la band, ma adesso sono io la cantante. La cantante? Sì, la cantante. Sì, è così. Posso credere? Flor, tesoro mio, tu diventerai famosa. Sarai celebre, la mia bellissima Flor. Sarai la più bella, la più famosa. Sì, come sono felice. Evviva! Evviva, evviva, evviva! Ah, no! Mein Gott! Piano. Ah, scendere è terribile! Oh, piana! Piana, attenzione! Oh, tanto. Tutto bene. Tante, ragazzi. Ecco, prendi un po' d'acqua. Maya, perché tu pare prendere grande colpa mio cuore di Megreta, eh? Aiutatemi ad alzare. Presto, ya, ya. Cosa non finire qui, eh? Io chiederei piccolo favore, Herr Pompiera. Bitte, potete aiutarmi a far uscire giovane ragazza che essere rinchiusa dentro camera, eh? Non puoi sapere, Flor, quanto io sia felice che quello squallido personaggio, quel somaro del manager, ti abbia dato questa opportunità. Anch'io lo sono, ma a dire la verità è stato Bata ad aiutarmi. È merito suo, è stato un vero amico. Beh, Bata ti adora. Ma come si fa a non adorarti? Ma dai. Qui ti vogliamo tutti molto bene. Tua madre ne sarebbe felicissima. Sì, davvero. E anche il mio papà. Lo so che è una persona molto importante sulla sua nave. Ma ogni tanto potrebbe venire a trovarmi, no? Io me lo ricordo. Me lo ricordo quando tua madre ti diede questa noce. Quando ti sentirai triste. O quando tu avrai paura. Questo uomo lieto vincitore del male cancellerà tutto. Mi manca tanto. Lo so bene, tesoro, lo so. A volte vorrei che tornasse per un momento a raccontarmi una delle sue favole, anche solo il tempo di darle un bacio e poi... Non capisco perché la gente deve morire. Non capisco perché la mamma sia dovuta morire. Vedi? A questa domanda io non... Non saprei proprio cosa rispondere. Quello di cui sono sicura è che tua madre ora è qui. Con te. Anche se non la vedi. Sai quello che voglio dire, vero? Sì. Titina, posso chiederti un favore? Sì, tesoro mio. Mi racconti una favola come faceva la mia mamma? Sì. C'era una volta una ragazza molto bella, molto bella. Flor, è tardi. Svegliati, è tardi. Bata, ma che sei impazzita? Quante volte devo dire che è tardi? Su, adesso calmati, Flor. Prendi il caffè. Così svegli e rimetti in moto questa tua testolina un po' pazzerella. Hai avuto un incubo, che è successo? Sì, è stato orribile. Ho paura che sia un cattivo presagio. Ancora con questa storia assurda che vedi delle cose che non sono reali. Dai, cosa? Smettila. Quante volte i miei mal di pancia ti hanno salvato la vita perché sentivo qualcosa di terribile che stava per accadere? Perché hai la maglietta al rovescio? Porta fortuna. Pestare la cacca porta fortuna, dai, non la maglietta al rovescio. Dobbiamo andare. Anche incrociare le dita porta fortuna. Dai, su,
Aspetta, guardo se ho preso tutto. Contro l'invidia, il malocchio e contro tutto il resto. Sì, sì, va bene, adesso possiamo andare. No, aspetta, ferma, manca la mia noce, eccola, l'ho trovata. È la cosa più importante, senza non sarei andata da nessuna parte. Sì, andate, ragazzi, e buona fortuna. Ciao, tesoro. Ti ho fatto il vestito, tesoro. Sì, no, aspetta, devo dirti una cosa. Che c'è? Riguarda il tuo incubo. Tutto quello che hai sognato... E che dice? Dimenticalo. Ecco quello che dice il fondo del caffè. Oggi sarà in assoluto il giorno più bello di tutta la tua vita! È meraviglioso! Grazie mille, Titina. Ciao. Ciao, tesoro, e buona fortuna. Basta con le cretinate. E dici quando la smetterai di criticarmi? Lasciatemi! Dai, calmati, cerca di renderti conto che è andata fuori di testa. Questo tu pacare, quale testa? No, nessuno, è solo un modo di dire. Nein, tu rimanere qui. Bite, prego, Antonio Pedro, uscire, anche il pompiere uscire. Bene, da questa parte, prego. Io vorrei parlare con te, signorina, perché quello che tu fai è essere troppo esagerato, essere incubo, essere grande pazzia. Io non potrei più resistere in questa casa. Quando arrivare signor Federica, io vorrei tornare in Germania, il mio paese, perché non vorrei più anche... Oh, God, my God, io non vorrei... Greta, cosa mi dice? Su! Così non ci siamo fermati? Cerca di controllarti. Stai attenta, così non calmatevi, ragazzi. Scusami, Ciuchino. Avanti, cerchiamo di non litigare. Senti, Flora, perché non fai una cosa? Perché non vai a prenderti una boccata d'aria, eh? Fai un bel giretto e ti rilassi un po', sì? Dai, non prendertela. Una boccata d'aria. Ma che cosa vi succede? Perché tutta questa energia negativa? Lei non vi ha fatto nulla. La state trattando come un nemico. Sai qual è il problema? Si muove troppo e urta me. Ragazzi, il fatto che Flora è impacciata e molto goffa. Immaginatevi se sul palco fa qualcosa del genere. Che figura facciamo col promoter? Reagisci, per favore, mi senti? Non sarà mica morta. Non dire stupidaggini, reggila così, io chiamo il medico. No, fermati, aspetta. Ehi, non complichiamo le cose. Se Federico scopre che Greta è venuta un infarto per colpa mia, se la prenderà con me. E cosa dovremmo fare? La nascondiamo in cantina? Non fare lo scemo, aiutami a pensare qualcosa da fare, guarda come sta. Ma che è successo a Gretina? L'avete ammazzata! La pianti di dire idiozie, eh? Adesso andatevene di qua. Ehi, no, fermati, aspetta un momento. L'autista, insomma, Pedro vuole sapere se noi andiamo in campagna. Che gli hai detto? Gliel'avrei chiesto a Gretina. Cosa? Pedro, non si va più in campagna e Gretina ti ha dato il giorno libero. Perché mi guardi così? Perché mi sembra strano che Greta mi dia il giorno libero. Scusa, ma vorrei parlare con lei, se no non me ne posso andare. Beh, come vuoi. Se vuoi parlare, parlaci, ma se poi se la prende non ti lamentare. Gretina, Pedro non crede che gli dai il giorno libero. Può andare? Grazie mille, signorina Greta. Me ne vado prima che si ripensi. Su, vai. Cosa facciamo con la vecchia? Ma siamo sicuri che non sia morta? Che fai con quello? L'ho visto nei film. Se non si appanna, allora è morta. Greta, non so se rimanere o andare. Che cosa le è successo? Come sta? Cosa ha detto il medico? Ha avuto un calo di pressione, ma ora sta meglio. Ma fino a domani deve restare qui in osservazione. Davvero? Sì. Senti, dividiamoci i compiti. Io torno a casa a occuparmi dei tuoi fratelli e tu intanto rimani qui con Greta. No. A me il sangue fa impressione. È meglio se rimani tu. Ma di che sangue parli? È stato solo un calo di pressione. Perché ho letto che può uscire sangue dal naso e se vedo del sangue svengo e poi ricoverano anche me. Resta tu, per favore. No. Chiedimi tutto, ma questo no. Ci resti tu con la strega. Sì, gentile. Ricordi quando ti ho salvato impedendo che Gretina ti scoprisse mentre bevevi un liquore? Allora. Tu mi stai ricattando. No, ti sto chiedendo un favore e poi sono sicuro che Federico ti darà una ricompensa. Non mi dire, Nicolas, magari con un aumento. Sì, certo, ti darà un aumento. Su, dai, non lasciarla da sola nemmeno per un minuto. Ti farò pubblicità, sì, d'accordo. L'ho sempre detto di Nicolas, è il migliore fra tutti, Fritz e Walden. Allora, che cosa c'è? Niente. Non c'è niente? No. Capisco. Quindi è solo per questo che stai piangendo come una fontana? Io non sto piangendo. Tieni, soffiati il naso.
Ah, non ti colla il naso e non è successo nulla, no, giusto? No, è che ho sentito di cosa parlava. Cioè? E hanno ragione, inciampo, rompo le cose. E mi dispiace quando mi No, succede. Andiamo, Flor, non devi pensare in questo modo. Non sei così, perché tu sei divina, capisci? Tu canti molto bene ed è questo quello che importa, dai. No, trovatevi un'altra cantante. No, senti, io non devi. Quando mi comporto in questo modo, ma ti giuro che non lo faccio. Dopodiché, se vuoi, prenderai le tue decisioni, capito? E no tengo nada. Andiamo, io non so cantare. Canta tu, dai. No tengo nada. Tengo todo. Soy rica en sueños sin poner oro. ¿Y qué me importa si con la plata no compramos? Dai, continua, brava. Tengo nada y tengo todo. ¡Arriba! Sueños y pobre, pobre, no.